Musica Allora l'orso si tuffa di testa nel blu e sparisce nell'acqua facendo gu gu Ma ogni cosa nota molto spesso fa la ruota per portare essere bello o in nessun altro uccello Ma ogni cosa nota molto spesso fa la ruota per portare essere bello o in nessun altro uccello Musica Il pulcino adesso è lungo come un dito della mano Apre un occhio muove un piede sogna ad essere un gabbiano Un gabbiano? Ehi piccolo che succede ti sei perso? Mami! Hai perso la tua mami? Mami! Ma dimmi un po' com'è fatta la tua mami? Mami! Devi descrivimela un po' perché io sono molto furba sai se mi dici com'è fatta io te la trovo la tua mami io sono una che se ne intende com'è fatta la tua mami? Mami! Ma dimmi è del mio colore? Mami! È grande come me? Mami! Mami! È simpatica come me? Mami! No! Mami! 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 Mami In cocaviare! Mami! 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 ứngürü copre di un bianco mantello. Prima si vedeva il naso e ora più neanche quello.